Musica E allora, buonasera a tutti e benvenuti, io applaudirei, io stessa a tutti quanti voi, farei un applauso generico a questa stupenda piazza, siete veramente tantissimi, non ci denudete mai. Benvenuti alla nona edizione della Sagra Dupi Pichino, quindi grazie per essere qui con noi da parte mia e di tutto il Comitato Musa che sono veramente tante tante ore che sudano con questo caldo per friggere, svuotare, non avete idea del lavoro che c'è dietro e con quanta gioia e passione ogni anno i miei compaesani si impegnano per far sì che questa festa sia veramente una delle più belle del paese, quindi grazie da parte nostra a tutti quanti per il sudore che versate ogni anno per tutti quanti noi, grazie mille. Io ho preso qualche appunto e rubo davvero poco tempo perché so che avete voglia di divertirvi insieme alla musica, quindi faccio una breve introduzione per presentare come si meritano questi ragazzi veramente speciali e bravissimi in quello che fanno. Sono dei musicisti e degli artisti calabresi che portano la loro musica in tutta la regione. Sono veramente bravi, sono giovani e fondano questo gruppo nel 2017. Sono bravi soprattutto perché in questo gruppo che è veramente formato da tanti musicisti composti anche da ballerini, insomma non manca nulla. Sono dei musicisti e degli insegnanti di strumenti e di balli tradizionali, quindi avete anche modo di poter imparare da questo gruppo. Accoglierei signore e signori con un grande applauso il progetto Tarantella. Grazie e buona serata. Grazie. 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 bella lì può t'aiutare. E' bella l'uomo, bella l'uomo, e' bariano viti di una sola mamma. E' bariano viti di, bariano viti di, bariano viti nei bellini e una sola mamma. Pallati, appallati, beve le scherze e maritati, ma di nonpallati, il volo non mi cazzo e non mi sono. Se non parlate e volete, ce lo dico lo vuoi o ne? Su, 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 quando beve le cancio su. Su, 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 quando beve le cancio su. A presto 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 Fior di limone Come fa? Lo sapete? Con la marina si ce va all'amore E con le femmine si ce va all'amore Fior di limone Adesso facciamo se siete d'accordo una tarantella sicca Va bene? Proprio sì Va bene C'è il Peppe come faccio l'agguati dal rete Grazie a tutti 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 Grazie a tutti